L'ultimo focolaio di influenza aviaria a Volpago del Montello era il 22 ottobre. I polli erano stati contagiati da uccelli migratori, cigni, germano reale, oca selvatica, gabbiani. Sono i volatili selvatici in cui l'Istituto Zooprofilattico Sperimentale delle Venezie ha trovato tracce del famigerato virus H5N1. Focolaio dimezzato quest'anno grazie alle misure di prevenzione messe in atto a partire dalla sorveglianza. Purtroppo molte aree umide che sono dal punto di vista naturalistico dei gioielli, ma in qualche modo attirano migliaia di uccelli selvatici potenzialmente infetti, sono molto vicine anche alle aree dove ci sono tanti allevamenti. E questo è il motivo per cui in Italia, e soprattutto nel nord-est e in Veneto in particolare, abbiamo periodicamente tanti casi. Grazie alla prevenzione 2023 i focolai sono stati 1/10 rispetto allo stesso periodo del 2022. Si fanno dei controlli periodici in alcune categorie più a rischio, come i tacchini da carne o le vaiole, per controllare se gli animali non hanno dei sintomi che possono essere sospetti, e quindi si fanno sia visite cliniche da parte delle ASL sia campioni per individuare la malattia anche all'inizio. I dispositivi che indicano le misure di sicurezza più stringenti quando si verificano casi nei paesi vicini vengono subito comunicati agli allevatori. Coldiretti riferisce che in Veneto lo scorso anno i danni dell'aviaria sono stati calcolati in 100 milioni. Agli allevatori, che si sono dovuti fermare, è arrivata di recente la prima tranche di aiuti per il 2020. Sicuramente non è facile perché sì, appunto, i rincari energetici stanno veramente mettendo a dura prova gli allevamenti che stanno lavorando, perché questo è il problema poi, non tutti stanno lavorando, perché abbiamo questa ripartenza purtroppo a singhiozzo pure lenta, perché appunto non ci sono i pulcini per tutti, oppure si è appena chiusa la zona di sorveglianza, per cui gli allevamenti che sono in determinata zona, che magari hanno avuto l'ultimo focolaio, possono ripartire in questo momento. Un settore che solo in Veneto copre il 40% della produzione nazionale.